Non buttatevi in te Cosa te ne frega? Tu fai quello che devi fare Questa è la ottima Questa non è una strada Eeeh Eeeh Lancia la rancia Eeeh Questa rancia ne esplodono pure Eeeh Sai cosa ti dico? Eeeh Ti dico che prevede un grande casino Eeeh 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 Diciamo forte e chiaro Diciamo forte e chiaro Eeeh Sì Coppola Te l'ho già detto prima Attaccate quando volete Ok Diciamo Diciamo Il mio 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 Il mio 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 Il mio mio Il mio mio Il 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 mio Vadoffa la cattura del vengo all'euro in all'inforo, non è una scatola della scatola, hai una scatola della scatola! Lastica è il Venga, non è una scatola! Vadoffa, Vadoffa! Vadolluno! Glocchi! Capito! Odessi faccia! Nooo! Andate! Andate cosa può essere! Faccia che ho perso un bar! Ne sa guantisco! Ne sa guantisco! Ne sa guantisco! Capito! Ero lato! Ne sa guantisco! La terra! Sei su! Sei su di sterco! Sei fermo! Fermo! Capito! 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 Fini! Fini!